Dov'è Nock? Uno è sissi, uno sissi Due sissi Dov'è? Termite, non possono abbracciare Uno è già in fontana Non possono abbracciare, giocate safe Uno è rappellato Sta tornando da rappellato Da dove? Est Morta Nock Buono, nice Oh bravo Fuori da Windows Oddio, ma stanno già qua fuori proprio Sdredge è entrato, sdredge è entrato Ma che fa? Un altro, un altro All defuser All defuser Ma che fanno? C'è doppia Claymore for i Windows C'è doppia Claymore for i Windows Sì sì ma c'è il defuser dentro tanto Sì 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 Death in sight C'era il drone in sight per quello hanno pushato, hanno visto che era praticamente libero Mijate per loro Abbiamo fatto il tempo Nooo Ok, due canali Due canali Due canali Buona Nice No, non si può fare una roba così, però E gliel'ho detto pure, cioè E c'è, cazzo, uno sale metal, arriva da metal e frost sul pin 4, sotto la botola Guarda, botola bagno, in bagno adesso Sei sicuro che state a metal? Non lo so, l'ho visto andare verso metal, non c'ho droni Faccio del drone Hai un drone sul metal? Drone, sì, sì, io drono Allora, uno è workshop, dietro alla rotation Metal, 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 metal Puscianti, puscianti Buona Calmo, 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 calmo Guardo l'ultimo call, un attimo Uno dovrebbe essere ancora workshop Double window pulito, double window Soda, uno soda, uno soda Frost era in bagno, non so dove sia adesso Fatto il soda Frost era in bagno, occhio Raffa Sì, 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 calmo, calmo, c'ho il drone Fermo, fermo, fermo E sempre workshop Sur rotation, sur rotation Ti credo Minchia, tre trappole Mamma mia ragazzo Io l'ho detto Io odio giocare con gli Itas Non ci posso fare nulla Non odio proprio profondo Per giocare in lobby con gli Itas Non ce la posso poco fare Però l'importante è averla vinta Dai, l'avevamo pure giocata bene Buona Un drone fast per bakery, Raffa Un attimo Ti faccio anche il muro singolo di Small Uno è banco, uno è banco, uno è bakery No, qualche sopra i 90 È arrivato il bianco e qualche sopra il drone Dovrebbe essere low Uno è top white, mi ha rotto il drone Eh, ma uno è close al Non ho info da dove Una è white Ruota Ma dai, che timing Nice strike Dov'è Zami? È close, è clock, è clock Ma hai riuscito ad avanzare da red O no? Sotto fatto Fai in giro qualcuno? Sì, sì, c'è Zami in giro Zami in giro Aspetta, vedrò l'ultimo Fatto, fatto Pixel è clear C'è... Pani è clear Con l'inclocker ancora in piedi C'è il clear È bene, è bene, è bene Vai te le defuser Lounge, lounge Ha swingato verso white Sempre lounge White, lounge white Porta Davanti Eh, sono sposato Corridor white Corridor white Corridor white Sempre Corridor white Buona, bravo Sono in tre sotto Una arriva pillar Ace su pillar Back va red Ace arriva verso white Ha rotto la gamma Ok Mi hanno aperto le poto? Sì, sì, sì L'ha rotto il primo back Due salgono red Ne danno da sotto Sì, hanno Devo ricaricare Chi è il mute? Io No, è dreven Andronato shop Botto il drone Uno è passato reading Yana Dovevi vedere un best bot Arrivo Ok, Yana era reading Eh, c'era back con lei E il suo pure Uno skylight Mi so Attenzione a quello che si troppa Skylight Fatto, fatto, fatto Puoi troppare Se puoi troppare Sono Eh, Yana è still pillar Sono ferma Pillar? Sì Dai, il jungle è ancora white Io forse puoi Non ho info Ok, cambio C'è un drone Uno red Siga dimissa Siga dimissa Siga dimissa Drone a Yana Doveva essere su Siga Ok, new hatch È morto Diffuser new hatch Dove è l'ultimo? Non lo so Non lo sento Buona, buona, buona Un e-backer Raffocchio È già in Occhia Occhia prep Occhia prep Ok, una nut Deve passare fino a mid Porto gioca Riesce a tenermi il cross Prep ci penso io Sì, vai, no Tienimi prep Vai, vai, vai Prep in, in prep Ok, fammi giocare a me Prep Pensa a quello di bar Pensa a quello di bar Bakering, bakering Buona Bravo Bravi Però mi ho mollato per un attimo Ma ci sta Nice Bravi Sotto dorme È qua davanti a te Lo so, lo so, lo so Ok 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 Hai recusi? Sì, hai che È entrato a giochi È entrato a giochi? È in games, sì Sì Mi sono incastrato Eh, vabbè Mi ha sentito Eh, mi sto attivando Ve la sto attivando in game Eh, ma ho pushato dorms Sono in due Uno bagno, uno laundry È strano È scusato bagno No, non è strato Legge Non ho sparato Eh, vabbè Lion fuori Sarà l'attesa Ah, sì, sì Fuori picnic Cioè, Amaro era sotto Votola di piano Ma di che parliamo? È ancora fuori È ancora fuori È ancora fuori È ancora fuori terrazzo Ha rotto la cama in picnic Non è un problema È entrato il laundry Corridor piano, piano È entrato adesso piano È entrato adesso piano Ma c'è il drone, raga È still ping 5 Ma c'è il drone posizionato Ah, c'è anche la cama Sta plantando in ping 5 Che troia Viene da me Il lobby Raga, uno forse giochi Ma hanno preso Sì, giochi, giochi Fatto, Toro Ok, un altro, un altro, un altro Su ping Barbecue, no? Game, è game, è game Yana è entrata BB2 È in Che cazzo di culo Sono in due game Sono in due Cattroia che culo E c'è anche Jackal, eh? È Tor, è Tor, è entrato, eh Il random non sparo Sight, eh? Morto? Non è in due, c'è un altro È diffuser in party All plant Esatto Gioca sotto il diffuser Eh, l'audio Audio, audio, audio Devi stringerlo Sempre verso Toro Stringi Electrical, electrical Fatto, electrical Ho entrato a site Una è terra Una è terra L'altra è terra site Una è terra? È sinistra Tu con la terra Pulse L'altra è site Planta, planta Lo s'ha un cogliello Non so se c'è uno Un cogliello, mi sa Pugliello pulito Il cogliello pulito Comunque Lui è bagno Il cù sotto di te sta dicendo Non so dove lo sente lui Non so se sente me No, no, è pulito, pulito sotto le cellhe Ci si sieda in due Ligion piano Hai visto Forse è terra Io ti ci sono Ma se provate il plant Raga, se provate il plant Raffo Vai da loro Sono in site Sono in site Una è game Una è game Bravissimo Animo Quanto quello game Scusatemi Non l'ho collato Sto plantando Come al solito Flank pulito Lo sento bene No, scusatemi Mi trovo Quanto pare No, raga Mi sa che sia quale Oh, non lo so Non so se è sotto magari Perché lo sento dalla verticale Ehm Vivi più Fini, clic 5 di vita 10, 15 Quanto è? Ma? Penso Vabbè Piano Ma? Ha detto 40 colpi Spariamoli tutti Vai, là c'è il dronetto Su plant, su plant È dal lato della lavatrice Non lo potete wallbangare Ok, ora di fiusa seriamente Tolto, tolto No, da te come gioca questo Mamma mia Mamma mia Ha sparato tutto il caricatore Ha sparato tutti i colpi Ha sparato tutti i colpi In trafire Ma ha preso in testa Stacaso Guarda che bule sono qui Mozi è qui davanti alla finestra Di bagno che Il drone Ha tolto ora il drone Però Culla da fare Eh, ha rotto il sorcita Rompe solo la DS Iager Vediamo se il Spott in sight Uno è su scala yellow Yellow, yellow, shenethorne Non è ancora bagno Sì, sì Mettete il drone Vedete se mi guardi Eh, scusa Yana, aspetta un attimo Eh, non è con me Legge, se puoi salire sopra Ti Ti drono Così Mi holdi Sì, mi holdi Longo Eh, ma spesso il drone Se sali ora Ti ne fai una Di schiena Veloce Non ho più il drone Però Molto buono Questa è di mozzi Però No Azami è sulla lavatrice E chiusa a panino Con i kiba, ragazzi Mi guardi il drone di bbq? Aspetta Eh, sto cercando Ok, trovato C'è una terra Mozzia terra qui Sul dietro shield Non l'hai presa E' ancora a terra Quella è sulla Una terra È sulla lavatrice Sta ragazzi In mezzo ai kiba No Vado, vado, vado Vado, vado Eh, ho incuito La fake call Ho capito Stranamente Non ho capito Ah, hai fatto bene No, vabbè, ragazzi Comunque Imbrazzante Massimo che drone Vabbè, sono uno Game, pulito Game, pulito Ah, il punch Pink 5 Pink 5 Punch E c'è il pest Sulla sinistra Della door Eh Ce l'abbiamo Vero, gialle Cover Vai Ah, niente Rook è su La portata Elettro Mollato, eh Uomo È Warden garage Coglione Ok Ok, Warden Porta gli offis Sledge Se picchi Teoricamente Lo vedi Dietro a bomba Eh, Warden Intendo È a destra Dietro a bomba Aspetta Is a piccare Se lo fai Sledge È a destra Mi sale Sentito Tutto a destra Sì, sì È sdraiato È sdraiato lì È sdraiato lì Mi sa Morto Morto Calma, calma, calma Drono No, è ok Ci arrivo, ci arrivo col drone 26, abbiamo tempo Un attimo Allora, io non picco Oh, dai, non muoverti Ti passo davanti col drone Destra clear Sinistra clear Guarda rotation Rotation è su desk, office Vaffanculo È sempre in desk office Sulla porta destra Destra Fatto Bravo Buona Minchia, te l'hai stompato Minchia, ragazzi Lo zonne mi ha fatto Ho sbagliato il time Ho sbagliato il timing Bravo, lui Mamma mia, raga Ci abbiamo vinto Una lobby No brain totale Che Boh È tipo la distruzione Di Rainbow Six Letteralmente Mamma mia, raga Io non ce la posso fare Io quando trovo lobby così Non No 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 No